La guida di questa settimana viene dai maestri ascesi, dai galattici, dagli elementali della terra, dagli anziani della fate, dalle legioni angeliche e dagli arcangeli noti come il collettivo. Saluti, miei cari. Siamo molto lieti di avere questo momento per parlare con voi oggi. Oggi portiamo un messaggio della vostra famiglia galattica, tramite il comando Arstar, che desidera condividere queste parole ed energie di incoraggiamento con voi. Amici, in realtà, la famiglia con cui abbiamo trascorso molti eoni nel tempo terrestre, meno. Vi salutiamo in nome della reciprocità, unità e pace universali. La pace che arriva a coloro che non lottano più contro il momento presente, ma lasciano che le profondità e le trame di quel momento fluiscano dentro e fuori, come le onde dell'oceano. E la profondità e la trama del momento in cui ora vivete ha diversi aspetti, molti dei quali impegnativi, alcuni forse impegnativi in modi che preferireste non sentire o vedere. Molti di noi hanno anche trascorso del tempo su pianeti che erano in quella che molti hanno definito una modalità di crisi. Comprendiamo che le cose sono fuori controllo, in cui i vostri desideri, il vostro ragionamento superiore e le strutture sociali preferite, come l'uguaglianza, non vengono rispettati. E mentre lo state sperimentando, vi chiedete anche cosa ne sarà di voi e dei vostri simili, poiché quelli con intenti più oscuri sembrano prevalere. Dobbiamo dire che, sebbene il momento sembri minaccioso, questa è una crisi di guarigione che le energie di ciò che attraversate ora vi stanno portando a un risultato più elevato di quello che potete attualmente vedere. Forse preferite non usare affatto la parola crisi. Può, infatti, essere abbastanza stressante e impegnativo quando il cambiamento diventa improvviso e difficile, piuttosto che sottile e graduale. In effetti, un cambiamento improvviso può sembrare catastrofico, anche quando necessario. E così fate fatica ora, ascoltando le notizie sulla Terra e vedendo le vostre condizioni politiche ed economiche esterne, persone che subiscono perdite di posti di lavoro o di case, o di salute e benessere, nel senso esteriore. E potreste chiedervi, è questa la fine della nostra libertà, della nostra democrazia, della nostra ecostabilità planetaria o del nostro benessere, come una volta lo conoscevamo? E noi diremmo sì, eppure non la fine, nel senso che l'intendete. È la fine dei vecchi regimi oppressivi e non parliamo solo di coloro che siedono in presunti luoghi di potere. È la fine della ristrettezza nel pensiero umano, delle restrizioni del DNA a due filamenti, delle più dense energie terrestri che bloccano i ricordi delle vite passate. E la fine degli insegnamenti di una storia inventata della vostra terra e di questo universo. E allora, che cosa inizia? Inizia il rilascio su larga scala di tecnologie di guarigione che sollevano la vibrazione di una persona da quella della malattia o lesione, per completare integrità e benessere in pochi minuti o ore, non giorni. Inizia una nuova era in cui l'invecchiamento e il degrado dei tessuti appartengono al passato, ponendo fine alle vite ridicolmente brevi della Terra, in cui dovete partire quando il corpo lo richiede, anche se il cuore desidera rimanere con i propri cari molto più a lungo. Inizia il tipo di viaggio nello spazio che avete conosciuto in altre vite e su altri pianeti, una libertà nata dall'unità, dalla connessione e interazione interplanetaria e dal rispetto reciproco tra tutti gli esseri. E inizia con la vostra consapevolezza che non siete l'essere tridimensionale confinato, ristretto, piccolo, quasi indifeso dentro cui siete stati intrappolati per migliaia di anni. State dando il benvenuto a non meno di questo, ora, amici, la fine dei finali della vecchia Terra. Ciò che vorremmo chiedere è che quando leggete o ascoltate notizie di violenza, di misure totalitarie prese per dissolvere le libertà individuali e di gruppo, o sentite che vi è rimasta poca o nessuna voce con cui alzarvi e opporvi a queste misure,
che voi sappiate che non siete soli a rappresentare il diritto di un pianeta ad essere libero, ad essere sovrano, ad essere intero. Sì, certo, quindi cosa succederà dopo? Il nostro scriba chiede impazientemente. E allora diremo, siete consapevoli dei molti avvistamenti di navi che si svolgono in tutto il pianeta ora? Vedete tali navi nei vostri social media e in quella che viene definita la stampa alternativa. Siate consapevoli del fatto che per ogni avvistamento segnalato, e questi stanno aumentando in numero ogni giorno, che migliaia di altri vengono sperimentati dagli esseri della Terra, in tutto il mondo. Sì, siamo sempre presenti, come sapete. Tendiamo ad apparire come quelle che chiamate navi nuvola e altre formazioni che indicheranno la nostra presenza silenziosamente, senza che le moltitudini vengano prese dal panico coinvolgendo la risposta del governo. Comprendete che non è solo una questione di avvistamenti, perché le vostre navi, ognuno di voi che ha una casa nei cieli, vi inviano messaggi interiormente, sia di giorno che di notte, che la vostra mente cosciente può o meno raccogliere, attraverso le trasmissioni di energia e le connessioni telepatiche che avvengono all'interno delle famiglie d'anima. Oltre a questi avvistamenti, molte centinaia di atterraggi stanno portando all'interazione tra le persone della Terra e quelle sulle navi, umane e non. Ora ci sono anche livelli crescenti di connessione energetica e telepatica e di messaggistica a livello globale, nonché con gruppi e individui. Questo sta accadendo su larga scala, in preparazione agli sbarchi di massa, in modo da mitigare la paura e l'incertezza, a causa della programmazione mentale, ricevuta per secoli, che ha tenuto le persone della Terra in una situazione di separazione dai loro membri della famiglia di anime non originari della Terra. Non dovete temere che i vostri militari saranno in grado di fermare i nostri sforzi. Quelle sofisticate armi che possiedono provengono da quelle del nostro livello e siamo ben attrezzati per annullare qualsiasi attacco. Né a un regime sarà permesso di fingere una invasione aliena. Tanto per cominciare, non siamo alieni. Noi del comando Ashtar siamo amici, conoscenti, colleghi e familiari. Voi stessi siete semistellari. E non siete stati abbandonati dalle vostre legittime famiglie. È importante afferrarlo ora e liberare la paura appresa, che deriva dalla sensazione di essere in questo momento un David che affronta un Golia che, dopo tutto, è troppo grande per essere sconfitto. Eppure non si tratta tanto di sconfiggere coloro che cercano di controllarvi, ma rendersi conto che non possono più controllarvi, se non attraverso la loro ultima leva da tirare, che è attraverso la falsa prova della paura. E quindi vi incoraggiamo a lasciare andare la necessità di impegnarvi in quella vibrazione molto densa, che non può portarvi tutto ciò che immaginate, e sappiate nel vostro cuore superiore che è reale e sta accadendo ora. E questa è l'evoluzione dell'umanità in essere ancora una volta, come eravate prima della caduta di Atlantide e di altre grandi civiltà, un popolo galattico in una civiltà galattica e intergalattica. È giunto il vostro momento e nessuno può togliervelo. E quindi se preferite calmarvi e rilasciare quegli istinti automatici di sopravvivenza che stanno urlando a gran voce che ogni allarme dovrebbe essere attivato, allora sì, ora è il momento di farlo. Non è così che tutto cambierà immediatamente, eppure, stanno già avvenendo grandi cambiamenti. Dovete solo guardare alle vostre crescenti consapevolezze e sentimenti su ciò di cui siete capaci per sapere che questo è vero. Ci sono anche quelli del vostro pianeta che si incontrano, a un livello molto alto, con quelli del comando Ashtar che stanno assistendo alla nascita di Nesara come stile di vita, e questi incontri, in termini di scala e immediatezza, non sono mai stati così grandi. E quindi vi incoraggiamo a guardare in alto, non solo nei vostri cieli esterni, ma interiormente nella vostra visione del vostro pianeta e del vostro benessere.
perché questo tempo di rinascita non sarà ostacolato, non a causa di uno scenario di salvataggio, che non è necessario, ma perché voi stessi avete decretato che sia così. Namaste, amici. Siamo con voi, sempre. Traduzione Marina.